Adi Kickermacher che parla molto bene, e Luli Omer che parlerà in inglese, che è venuta apposta per questa mostra da Israele. E cominciamo subito. E prima di tutto chiederò a Ermanno alcune domande e poi do la parola alle artiste israeliane. Ermanno, dico già subito, ha curato la mostra con Vera Pilpoul, che è con noi, o ha con noi. Dopo potrete anche chiedere delle domande se volete e vediamo come andiamo avanti. Anticipo anche questo, Ermanno forse potrà andare prima di tutti noi. Buonasera a tutti, è veramente un'emozione e un piacere essere qua questa sera a parlare di arte israeliana insieme a Maya Katzir, che è responsabile della addetta culturale dell'ambasciata di Israele in Italia, e a due artisti a cui sono molto legato, Adi Kickermacher e Luli Omer, di cui apprezzo moltissimo il lavoro, e credo che sia un momento molto importante perché siamo alla fine di questa fiera, che è stata per noi un momento di grandissima gioia e di grandissima soddisfazione, perché l'intento nostro, quando il direttore Nicosia con grande lucidità, voluto e generosità ha deciso di invitare Israele come paese ospite, era quello di fare conoscere Israele attraverso l'arte. Noi riteniamo che l'arte sia un vero ambasciatore di pace che possa trasmettere dei messaggi di unità, di integrità e anche per superare i pregiudizi. Questo credo che è l'obiettivo non solo dell'arte figurativa, della fotografia, ma delle arti in generale. Israele è all'avanguardia nella danza, per esempio, e in tantissime altre arti che potete anche ammirare e vedere nel video che c'è nel nostro stand. Questo per noi è l'intento principale. E quindi l'idea di intitolare la mostra all'interno dello stand Landscape Israel era quella di far conoscere Israele in tutti i suoi vari aspetti, la natura, l'aspetto urbanistico, l'aspetto sociale, e questo era l'intento principale, e soprattutto facendo partecipare artisti israeliani che sono nati in Israele e vissuti sempre in Israele, ma anche artisti israeliani che sono recentemente arrivati in Israele, diciamo abbastanza recentemente, dalla Russia, dall'Etiopia, oppure abbiamo anche un'artista araba drusa che per noi è un fiore all'occhiello di questo stand, perché riteniamo che averla con noi è un segnale di grande importanza. Grazie Ermanno. Volevo chiederti subito una domanda difficile forse. Sei abituato? Vai. Allora, prima la domanda più generale, come hai scelto praticamente gli artisti, però se puoi parlarci un attimo se avevi magari un contrasto fra il tuo gusto personale e il messaggio che volevi trasmettere. Ma gli artisti sono stati scelti prima di tutto sulla base del soggetto della mostra, quindi artisti che hanno realizzato opere che riguardano il paesaggio di Israele. Come dicevo prima, il paesaggio possono essere le opere di David Gerstein, che sono degli uomini, donne, bambini coloratissime che corrono sulla spiaggia di Tel Aviv o fanno il bagno nel mare, oppure possono essere i quadri di Judy Wolf che rappresentano il Bauhaus, oppure i quadri di Michal Stefan che rappresentano i grandi grattacieli che adesso stanno costruendo in Israele, oppure il tappeto di Shanan, che è l'artista druso di cui parlavo prima, oppure il quadro l'opera di Zoya, che è questa artista di origine russa, che ha rappresentato benissimo una scena che si trova facilmente in Israele, in particolare a Gerusalemme, ma anche a Brooklyn, negli Stati Uniti, dove si vedono
dei religiosi che fermano le persone per mettere i tefilim. I tefilim sono questi filatteri con una scatolina con dentro una preghiera che si mette vicino al cuore, vicino alla testa, e col quale si dicono le preghiere, di solito al mattino. Quindi diciamo che per rispondere alla tua domanda, prima di tutto una congruità col tema. Poi mi interessava anche molto che ci fosse la rappresentanza di diverse etnie, che questo credo che sia uno dei nostri obiettivi principali, e poi ovviamente la qualità del lavoro, perché la qualità del lavoro abbiamo appunto Zoya, che è questa artista russa che ha vinto moltissimi premi, abbiamo Shaya Zulay, che è un artista riconosciuto non solo in Israele ma anche all'estero, Farmacian, di cui abbiamo già parlato. Cioè ci sono diversi artisti che hanno comunque anche una loro presenza molto importante e hanno una loro caratterizzazione particolare, il loro lavoro. Per esempio ho scelto anche un lavoro di Ronit Keret, che sono 4 mani, molto semplice, sono 4 mani di 4 donne che rappresentano le 4 religioni, una drusa, una cristiana, una cattolica e una musulmana. Il contrasto direi che un contrasto vero e proprio non c'è, alle volte magari ci può essere, però l'interesse di rappresentare un determinato artista supera il contrasto che magari può esserci. Grazie mille, molto interessante. Ho altre 10 domande adesso. Sono che qua, allora, prima magari rivolgo la parola alle artiste, poi se ci sei ancora chiediamo altre domande. Grazie. Sono qua. Allora, chiedo la stessa domanda a tutte e due le artiste. Prima la domanda più semplice, credo. Raccontaci un attimo, anche più di un attimo, della tua opera. Poi cominciamo così. Prima di, poi Nuri. Buonasera a tutti, è un piacere di starci qui, grazie a voi. Penso che la mia arte è una ricerca infinita di colori, emozioni attraverso colori e materiali diversi che provengono del mondo della moda e del mondo del tessile. Ultimamente sto passando un periodo di cambiamento della mia arte con il Covid, con la pandemia, e sto usando colori molto forti che vogliono provocare felicità e gioia, perché penso che dopo questo periodo vogliamo di nuovo vivere, vogliamo essere felici di nuovo, e voglio dare questo all'osservatore di sentire questi sentimenti di vita. Uso sempre dentro il mio lavoro il filo di lana che rappresenta per me il passato, il presente e il futuro, che per me è filo l'inizio di tutto, specialmente del mondo della moda e del mondo del tessile, perché il filo è proprio l'inizio di tutto, del tessuto di tutto. E all'inizio l'ho usato tanto di più, oggi lo uso come la mia firma, e per me è molto importante che mi collego molto alla mia nonna, alla mia infanzia, chi mi ha insegnato veramente a cominciare a occuparmi di queste cose. E niente, i colori e i materiali sono sempre penso una cosa che mi fascina e mi fa piacere molto collaborare o creare con queste cose. Grazie. Grazie mille, dovete poi scendere e vedere tutte le opere delle quali stiamo parlando. Now I switch to English, which is worse than my Italian, sorry. Nuli, so Yes. I want you to tell us a little bit about your art. Ok, so buonanotte, yes. Tutti. Okay, so
the last 2 years I've been occupied with embroidery, and I use a lot of colors and a lot of threads, and I feel that the combination between the threads and full of colors make me feel like a rich expression. And in those embroideries that I make, it's like a paint, a picture that I paint with an atmosphere, and I try to capture a moment in life, situations in life, and a lot of the embroideries are also homages for very known and very loved creation by well-known artists like Manet, like Edouard Dupin, like Munch, Magritte, etc., etc. So it's interesting because last time I've been doing the embroidery, I was it was 100 years old when I was 20, and yeah, and I was just influenced by Wunderwasser, so I was making those embroideries. It was very colorful and very nice, but decorative. There was no something. I didn't say anything, and it was like I continued to do what those nice women in the saloons, like in the last centuries, was sitting very nice, very politely, very silently, and do the embroidery, the decorative embroideries. So now what I want is to make, to feel something, to make the impressions of saying anything, and I try in everything I do to fill with colors and joy and humor, in spite of sometimes it's very, very difficult materials, criticism, heartache, and things like that. So you can see happy, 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 joy, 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 colors, humor, etc. And the second afterwards it's oops, oh. Thank you. Thank you. No, è molto interessante, penso poi che non è a caso che si tratta qua di 3 donne, dovevano essere anche di più, e anche questo, scusa Ermanno, ci sei anche tu, è il leader, però... No, ho detto 3, siamo 3, non ho detto 4 donne. Io sono felice. E certo che sei felice. Comunque anche questo non è proprio arte, però credo che sia un tratto abbastanza importante della società israeliana, che spinge per una equalità fra i sessi. E vediamo tra poco che anche c'è questa se la posizione della donna è molto importante anche nell'arte, si manifesta anche nell'arte. So I want to continue with you, Nuli, and to ask you to select one Italian opera d'arte, Okay. and that you like, to present it to us. Okay, so there's so much overwhelming artists in Italy, and we saw so much in the last few days. But when I was in the modern art gallery, in the entrance, there was those lions, I'm sure you all know about, of Davide Daria. Sorry. So, yes, so I'm sorry that I didn't have the time to read a lot about him and his technique and his philosophy of the way he expressed himself. But when I saw those lions, it was like I would like really to share a few thoughts that I have. Usually when I see lions, I saw lions when I was a little girl, like looking at artists' pictures. The lions was like guarding a palace, guarding an institute, guarding something like Kerberos, this dog with 3 heads, at guarding something.
And David's lions, they're not guarding anything. They're guarding their being there. Like there was, like 3,000 years ago when the lions was going around here in Rome, and it was beautiful for me that this peaceful being of those lions, each one in his own position, and it was so powerful and so full of life. It was overwhelming for me. Thank you. Thank you very much. I think that was also one of his purpose, to put these lions like that are so strong, this very tranquil way. So, the same question, la stessa domanda, di scegliere un'opera d'arte italiana da tutti i tempi, che ti piace, di cui vuoi parlare, che ti ha influenzato, come vuoi. Grazie. Prima di tutto che racconto la mia storiera di un capolavoro che mi piace tantissimo, voglio prima dire che ci sono tantissimi artisti italiani dopo guerra che stimo moltissimo, come Capo Grossi, Buri, Alberto Biassi e tanti altri che veramente per me sono artisti maestri, che si può imparare da loro, e specialmente il loro modo di affrontare con la materia, con i colori. Io volevo raccontare una storia intima mia, che quando io ero piccola sono andata a Firenze con i miei genitori e ho visto la prima volta il quadro di Sandro Botticelli, La nascita del Venere, che per me è un capolavoro unico, e mi è piaciuto tantissimo perché come una bambina mi ricordavo la prima volta che vedo questa bellezza di corpo nudo di una donna, che in questo periodo non era una cosa diciamo ordinario. Il modo che lui ha dipinto questo quadro, i colori che ha usato in questo quadro, fatto fare vedere la donna in modo così nobile, così bello, così bellissimo, che possiamo dire, io posso pensarci che proprio Botticelli è un artista femminista, e mi piaceva tantissimo anche come lui ha usato i colori, perché la femminilità che è uscita in questo quadro è talmente bello, e anche questo verde acqua che ha usato in questo quadro, non ho visto in questo periodo un altro pittore che ha usato questi colori talmente femminili, talmente soft e molto particolare. Se comunque come una bambina piccola che la prima volta vede un quadro che mi ha colpito tantissimo, penso che questo artista, questo quadro che è molto famoso, a me mi è sempre vicino al cuore. Grazie, io ti ho detto anche prima che la modella Simonetta Vespucci, molto famosa, era molto bella e tu assomigli a lei, quindi in qualche modo sei anche diventata Venere. Grazie. Da grande. Grazie. Allora, un'altra piccola domanda è di scegliere una richiesta di scegliere un'opera d'arte israeliana qui, che c'è giù nel nostro padiglione, e presentarla al pubblico. Comincio io? Ok, io ho scelto David Grossman, David Gerstein, scusate, perché mi piace molto il suo modo il suo pensiero. Mi è piaciuto prima di tutto il suo pensiero con il lavorare. Ha detto che l'arte non deve essere pesante, deve essere divertente, usa colori molto forti, che sotto questi colori ci sono pensieri più profondi delle trasmettere le sue cose. Mi piace l'idea che lui è cominciato come un artista figurativo e è passato
alle sculture, e oggi come oggi è ritornato il suo amore primario, è ritornato anche al figurativo. Mi piace molto, diciamo, lui usa tanti colori molto forti, colori che trasmettono la gioia, la felicità, e anche le forme semplici, che penso che mi piace moltissimo e penso che è una cosa molto bella. Thank you very much. So now the same question, to choose one of the works of art that you have in our pavilion. All right, so I choose Tia Kobi. But yes, she's an artist that I met only really a few days ago, and I love her painting because I find that she captures an atmosphere, an ambience of the landscape, Israeli landscape that I love. It's something really peaceful, but also something I feel it's very personal. Every landscape she draws, very delicate, very with something with, like, I feel like Zen, but I don't know because, but I really love it. I think it's beautiful. Thank you. Thank you. Now, when you talk, think about the connection between yours works, Yes. your works, Yes. yours works, Your your works and the works of Tia Kobi. Yes. Switch to Italian. Cioè, in genere è molto interessante secondo me vedere la natura israeliana dipinta o manifestata in tutti i modi, ricamo di nulli, olio di Tia Kobi e altri, e così si può creare dei legami dentro la mostra. Magari se volete voi chiedere qualcosa ai nostri artisti, ci sono qui studenti, se c'è qualcosa che vi interessa, anche sul carattere ebraico. Maybe the other curator want to ask something, Vera Pilpoul, or to say something. You want to come? Why don't you go there? We don't hear you. Timida. How do you see those artists? When I'm looking at the masters like Caravaggio and others, it looks immortal. It looks like it's very relevant these days. How do you see your art in 100 years? If you can imagine, what does it? How do you think it will resist the time? And you're not comparing yourself to Caravaggio, of course, but can you have anything to say about that? I was asking the artists how do they see their art today when reflecting, for example, about Caravaggio, about the immortality of very, very good art that one can see in time and at the same time so contemporary. It's like it was here and it will always be relevant. And I was asking them how do they look at their own creation in front of this, of eternity, of something that is really so powerful, if it's possible. I mean, not to compare, just how do you see your role as an artist also? Stai parlando di artisti di un'epoca veramente lontana e che comunque in questo periodo penso che non esistevano la tecnologia che esiste oggi, che comunque oggi la fotografia è più autentica di un quadro di Caravaggio, perché comunque oggi anche con la fotografia si usa il chiaro scuro e possono arrivare alla realtà, è più vicina a una cosa che magari in tempi di Caravaggio l'unico che poteva farlo è Caravaggio. Invece oggi come un artista devo essere autentica dei miei tempi
e usare materiali e anche i miei sentimenti autentici che trasmettono il tempo che io ho vissuto, e penso che ogni tempo c'è il suo tempo di riflettere le cose che passiamo, come questi che dopo guerra hanno avuto, come ha detto prima Alberto Biasi o Buri o altri capolavori italiani che comunque anche loro hanno vissuto dopo guerra, hanno fatto esperimenti con materiali diversi come i sacchi, come la plastica, come tanti altri materiali. Oggi dobbiamo artisti lavorare su materiali o più sentimenti che riflettono i tempi che viviamo oggi. Thank you. Do you want to compare yourself to Caravaggio? Not yet. Sorry. Leonardo? I don't know. Well, I think the issues of, I don't know, the human race about loneliness, longing for something, poverty, stress, happiness, all the things were existed from the beginning of the human race till today. So, and I relate to those issues every day, and the matter of how good my art is, I don't know. I'm just trying to do my best. It's a matter of time. I don't know. I hope I do my best, and I'm trying to improve my technique every day and my ideas and to hear and to listen, and not to be egomaniac, because it closes the possibilities to develop. So time will say. If in 400 years I will be famous, I will not know. I will tell you, because I'm going to leave. So I will write to you. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you. Qualcuno vuole... Buonasera, sono giornalista di Neurocomunicazione. Stiamo parlando appunto anche di contemporaneità, di innovazioni, di materiali, di nuove espressioni per esprimere stati d'animo. Dove sta andando l'avanguardia dell'arte israeliana? Grazie. È una bella domanda. Grazie. I will, well, I can say a few things, and I'm sure Maya can add to it more. Also, I'm not sure about the meaning of avant-garde these days, because I think now everything is possible. We use NFT art. If you know, NFT is something in computer which you just write something in a script, and the art is not something real. It's only a line in the computer that I can say I bought it in $100,000, but the art, the commodity of art, I cannot even touch it anymore. So what is avant-garde? It's not like the avant-garde we used to have in the 60s, in the 20th century, when they started video art, or... Like it is. Exactly. So the fusion and the fusion of everything, architecture and plastic art, music and plastic art, etc., dance, theater, with inside museum. It's a kind of, I don't know if I can call it avant-garde, because everything has been done. The feeling is that art today has not yet found the breakthrough like the futurism or the cubism, like the conceptual art. And lost the materials. Exactly, the loss of material and the evaluation of art, which doesn't really exist. Maybe this is the new border that the concept of our mind is breaking now.
For me, it looks very strange that people tell me, well, this doesn't exist, but it costs so much money, maybe you try to do something with it. I need to touch the art, or to see the art, or to hear it. So I don't know if I answer your question about what is avant-garde, but what I want to tell that in Israel, everything exists. We have video arts and we have conceptual art. We are doing a lot of experiment with the fusion of all sorts of arts, combining together. Io posso aggiungere forse che da sempre c'è in Israele un conflitto fra la volontà di essere come gli altri e la volontà di capire chi siamo noi. Forse, ma posso sbagliarmi, e lo dico non per modestia, ma veramente posso sbagliarmi, ma penso che forse adesso stiamo cominciando ad accettare la nostra particolarità, senza ovviamente cancellare le influenze che ci arrivano, però non è più, c'è una certa, non lo so, accettazione, si dice, del fatto che siamo non diversi, siamo diversi come tutti gli altri sono diversi, però che abbiamo qualche cosa in comune, noi israeliani, forse no. Allora, per altre domande, ma più facili però. La faccio in inglese o in italiano la domanda? Tutte e due ricorda in realtà, nel senso... Ok, so I'd like to know what in your opinion is the role and the mission that art has in today's society, and also I would like to know what you think about the potential role that art can have in building peace. I just want to say that I have the painting downstairs that is called The City of Hope, that actually is really talking about coexistence, and actually it's, if you see the painting, I drew there all the symbols that reflect for me Jerusalem, Israel, the idea of the tolerance, the ability to live all the religions all together, but not only living together, it's even to observe the ability to, you live in a society that all the religion become part of you. It's not, even if I'm Jewish or Christian or Muslim, we are so influenced from all the society and all from other religion that they become even our beliefs in some ways. Because if you go in Jerusalem for a walk, you can see a stand of Hamsa, you know, the hand, and you can see how there is the water of the sacred aqua, and you can see that they are buildings that are important to all religions all together. But it's not only this, you can see the fusion of religions all together. And this is what is so nice, and I believe that if you can bring it to art, it's already a piece, because if the art can stand by herself with all these symbols, we already make it. That's really beautiful. I want to think about it. It's very complicated. Thank you. Sorry. No, I'm sorry because I knew it was a bit complicated, but I thought it was a good occasion now. Actually, art and expressing thoughts and philosophy and poetry and music and all those authentic thoughts and feeling. I think they're. I feel naive for myself to say, well, maybe it will bring peace. I'm sorry, I don't believe in that. But I do believe in art, because I believe in art that it's like the present that
like the human race gave itself. Do you understand what I'm saying? Sh'aruach. The spirit, I don't know. There is, it's like Masarach Musaf. The value, thank you. The value of creation and good creation, with the motivation, with authentic motivation to create, to be, to say the truth in a very good and high way of expressing. I think this is the most important thing. Thank you. Thank you. It's a very optimistic question, a very nice question. Per concludere, allora, rivolgo solo un'ultima domanda a Ermanno. Raccontaci un attimo le reazioni che hai notato dal pubblico per il nostro padiglione. Sono stato molto sorpreso perché c'è stata una reazione molto positiva, perché molte persone che hanno visitato il nostro padiglione non erano mai andate in Israele e la visita al padiglione di Israele è stata come un viaggio attraverso Israele. Questo è una delle cose che un po' mi hanno detto. Noi non siamo stati in Israele, però oggi abbiamo conosciuto Israele e dopo aver visto le opere e la vivacità di questo mondo e soprattutto anche la diversità dei diversi mondi che caratterizzano Israele, questo ci indurrà a valutare con serietà nel momento in cui si potrà viaggiare liberamente di andare a visitare Israele. Questo è stato la reazione più bella, il regalo più bello che potevamo ricevere, perché era il vero nostro obiettivo. Grazie mille, grazie Ermanno, di Nulli, grazie a voi ovviamente. I would like to say one more thing. I would like to say thank you very much to Ermanno Tedeschi and Vera Pilpoul for this opportunity and to be here. It's such an honor and such a privilege. Thank you very much. Scendete a vedere tutto quello che vogliamo parlare.